Frost mi ha salvato. Devono avermi trovato prima che mi dissanguassi. Ma dove sono finiti tutti? Dove mi trovo? I miei vestiti, bene. Ma dov'è il mio focus? Ok, è qui. Aspetta. Sono dentro la montagna sacra, ma solo alle matriarche è concesso entrare. Non trovo il mio arco. Oh. Il focus danneggiato, quello che ho preso a quell'assassino. Dove sono? Devo continuare a cercare. Non lo troverò qui. Rilevo una specie di segnale. Deve essere il focus danneggiato. Quello che ho preso all'assassino. È vicino. Sembrano le rovine in cui sono caduta da piccola. Questo posto non è opera dei Nora, ma dei predecessori. Ma perché? Eccolo, col resto delle mie cose. E ora, cosa puoi mostrarmi? Ah! Comandanti, fermate gli scavi e procedete insieme al punto di missione. Evitate ogni contatto con i selvaggi Nora. Se vi vedono, uccidete tutti i testimoni. Ecco l'immagine del bersaglio. Non dovete fallire. Immagine del bersaglio. Chi dice che sono come gli altri Nora? Mi hanno visto tramite il focus di Olin. Ma com'è possibile? Allora fai in fretta, sto per entrare. Attendere identiscan. Devi smetterla di ascoltare Ted e iniziare ad ascoltare me. Da dove arriva? Di quand'è? Tu sei mia madre? Ma perché uccidermi solo perché ti somiglio? Aloy, ti sei svegliata? Mi hai portato tu qui, Presto, devi seguirmi. e dove?
fino al posto dove sei nata. Stai dicendo che sono nata qui, dentro alla montagna? Se lo vedi è più facile. Perché mi hai portato qui? Sembrava che stessi per morire, e morire vicino a una madre è sacro. Lansra si è opposta. Chissà si è schierata con me. Mia madre è qui. Sto per incontrarla. È complicato. Ti prego, seguimi ora. Mia madre assomiglia a me, ma con i capelli corti. Non vedo come potrebbe. Non sei nata da una donna, Aloy. La montagna è tua madre. Io... cosa? Di che cosa stai parlando? Vieni. Che posto è questo? La sala maestra, dove la madre ha ucciso il demone di metallo e ti ha dato alla luce. Aloy, il massacro alla prova è stato solo il primo di molti disastri. Lo squadrone sulle tracce degli assassini è stato assalito e trucidato. Ma questo cosa c'entra col luogo in cui sono nata? Io spero che spieghi tutto. Qui è dove ti abbiamo trovato. Sentivamo piangere, abbiamo controllato e c'eri tu. Io ero lì dentro. Sì, Quindi sono arrivata da dietro la porta. questo è quello che ho sempre creduto, che venissi dal grembo della montagna. Pensavo che tu fossi un dono della madre stessa. Ma le altre, come Lansra, temevano fossi frutto di un potere oscuro. Non un dono, ma un male. Ma questa non è una dea, Aloy! è una porta. Con gente dall'altra parte. Mia madre. Attendere identiscan. La dea parla! Come la donna che ho visto. Errore. Registro alfa corrotto. Impossibile confermare identità. Accesso negato. No, no. Ti prego. Aloy, la madre ti ha parlato come se ti conoscesse. Non hai sentito. Non mi ha riconosciuto. È colpa della corruzione, l'ha detto la dea stessa. Se riuscissi a guarirla dalla corruzione, lei riuscirebbe a vederti. E come dovrai fare? Parlavi di visioni di una donna coi capelli corti. Sì, gli assassini mi cercavano perché le assomiglio. Ma il loro potere è immenso. Non esiste un altro modo? Olin era insieme agli stranieri la sera prima della prova. Gli assassini mi hanno visto tramite lui.
Vive a Meridiana. Allora dovrai lasciare la terra sacra. Sono stata un'emarginata per tutta la vita. Perché non un esule? Shh, c'è un altro modo. Vieni e lo metteremo in pratica.